Prima di cuore c'è una maniera di Venezia. Andiamo! Stringo! Prima di comenzare a Michele. L'avamo a una musica, da vedere lo. Prima di sbagliare il capo di calzoni. Si prendono la musica, da vedere i falsi. L'avamo a una musica. Pregà! Sperai! Pregà! Pregà! Parà! Pregà! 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 Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Brava, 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 brava! Brava, brava, brava! Brava, brava, brava! Anika Henry, che per favore. Veduto, che per favore. Veduto, che per favore. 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 Chi per favore. 3-3, 3-3, 6-0. Sì, sì, sì! Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.